Malgrado la Brexit, il Parlamento europeo propugna ancora l'allargamento dell'Unione Europea nei Balcani. Moltissimi croati lasciano il paese per cercare fortuna all'ovest, una emorragia di gioventù che minaccia il futuro della nazione. Il conflitto tra turchi e curdi si riflette anche in Austria, dove vive una numerosa e operosa comunità di immigrati dall'Anatolia. Un documentario ricostruisce come l'Università di Bologna ai tempi della Cortina di Ferro diede una laurea honoris causa ad Alexander Dubček. L'ANSA Nuova Europa e Cugini di Est-Ovest, la pagina della più importante agenzia di stampa italiana dedicata all'Europa dell'Est. We will be working on the methodology. Lavoreremo su una nuova metodologia per il processo di allargamento e la presenteremo prima del vertice di Zagabria di maggio. Ma sono profondamente convinta che questo non possa fermarci dal proseguire con i negoziati con Macedonia del Nord e Albania. Parole di Ursula von der Leyen, presidente della Commissione europea, pronunciate a Zagabria durante le celebrazioni dell'avvio della presidenza croata semestrale dell'Unione, durante la quale il 26 e 27 marzo si terrà il Consiglio europeo che potrà dare il via ai negoziati per l'adesione di Albania e Macedonia del Nord, e il 6 e 7 maggio si terrà il Summit Unione Europea Balcani Occidentali. A loro abbiamo chiesto molto, hanno soddisfatto i criteri. È il nostro dovere mantenere le promesse fatte. Il processo di ingresso dei due stati era stato bloccato nel precedente Consiglio europeo dello scorso ottobre dal francese Emmanuel Macron. Nonostante il lavoro svolto, in particolare dalla Macedonia, con il travagliato cambio di nome in Macedonia del Nord, rifiuterò ogni tipo di allargamento prima di una profonda riforma del nostro funzionamento istituzionale e dell'introduzione di nuove regole, aveva detto il presidente francese. Per entrare nell'Unione serve il semaforo verde delle sue tre istituzioni principali, Consiglio, Commissione e Parlamento, e l'ok di ciascuno dei Paesi membri. Bisogna soddisfare rigidi criteri economici, politici e democratici, rispettare i valori fondanti dell'Unione, riguardo i quali l'Europarlamento ha tra l'altro appena chiesto da Strasburgo la creazione di un nuovo meccanismo indipendente di controllo in una risoluzione sui diritti umani in Polonia e Ungheria. Negoziati per l'ingresso nell'Unione Europea sono in corso da anni con Turchia, Montenegro e Serbia. Potenziali candidati sono Bosnia e Erzegovina e Kosovo. Al dialogo con i paesi terzi sono dedicate le delegazioni del Parlamento europeo. Željana Zovko, croata del Partito Popolare, fa parte di quella su Bosnia e Erzegovina e Kosovo. L'allargamento è una condizione fondamentale per garantire pace e stabilità ed è uno dei punti centrali del semestre di presidenza croata. Il vertice di Zagabria sarà un momento decisivo. Più pessimista, la connazionale e collega di delegazione Ruža Tomašić del gruppo di destra Conservatori e Riformisti. In questo quadro, dice, paesi come Bosnia e Erzegovina e Kosovo non hanno chance di entrare in Europa. Tanja Fajon, slovena dei socialdemocratici, guida la delegazione della Serbia, dove ad aprile si terranno nuove elezioni. La Serbia è un nostro partner strategico, ma si trova in un momento politico difficile. Spero che durante questo periodo elettorale non venga perso tempo per l'attuazione di tutte le riforme necessarie per l'ingresso nell'Unione Europea. L'ingresso dei Balcani occidentali nell'Unione Europea è una soluzione win-win, conviene a tutti, sostiene il croato Walter Flego, liberale di Renew, lo stesso gruppo parlamentare del partito di Macron. Flego fa parte della delegazione del Montenegro, che è allo stadio più avanzato dei negoziati, come spiega la collega tedesca Terry Reintke, dei Verdi. Alla domanda quando il Montenegro entrerà nell'Unione Europea può rispondere solo lo stesso Montenegro, perché dipende dal tempo che impiegherà per implementare tutte le riforme richieste per poterlo accogliere come nuovo membro.
75 anni dopo la liberazione di Auschwitz da parte dei soldati dell'Armata Rossa, 200 ex deportati si sono radunati nel campo di sterminio nazista per onorare la memoria dei caduti. Ad Auschwitz, nella Polonia occupata dai tedeschi, furono uccise più di 1 milione di persone, in gran parte ebrei, ma anche moltissimi polacchi, russi, ucraini e persone di altre nazioni. Ferma la denuncia e l'allarme per la nuova ondata di antisemitismo che si registra in Europa e nel mondo. I sopravvissuti, accompagnati dal presidente polacco Duda, hanno attraversato il cancello sovrastato dalla scritta Arbeit macht frei, il lavoro rende liberi. Alla commemorazione ha partecipato anche il presidente israeliano Rivlin, presenti anche altri capi di Stato di paesi dell'Europa centrale e orientale. Per la Croazia è una tragedia. Ogni mese migliaia di cittadini, soprattutto giovani, istruiti e con un mestiere, intere famiglie, lasciano il paese per trasferirsi a ovest. Francesca Rolandi, che ha analizzato il fenomeno da un punto di vista storico, spiega come l'ondata di emigrazione è iniziata negli anni delle guerre ex-jugoslave, ma ha poi subito un'impennata con l'ingresso della Croazia nell'Unione Europea. È difficile una stima di quelli che sono i flussi odierni, dal momento che molte persone oggi non cancellano la residenza nel proprio luogo di origine. Sicuramente esistono delle continuità con il passato. Tra i 2 maggiori paesi di destinazione troviamo la Germania e l'Austria, che furono 2 paesi di emigrazione storica per gli jugoslavi durante la guerra fredda. Quello che si può osservare oggi è che, se guardiamo il territorio della Croazia, alcune delle regioni che sono state particolarmente colpite dalla guerra degli anni 90 non si sono riprese economicamente, tanto che sono in cima alle maggiori zone di esportazione di forza lavoro. Secondo l'Istituto Croato per la Statistica, dopo l'ingresso del paese nell'Unione Europea, il numero degli emigranti sarebbe passato dai 15.000 del 2013 ai quasi 40.000 del 2018, un numero grave per un paese di circa 4 milioni di abitanti. Le persone cercano qualche cosa di meglio, se ne vanno per trovare lavoro. Se ci fossero paghe migliori, forse non se ne andrebbero. Perché i giovani se ne vanno? Per avere più opportunità. Io però vorrei restare in Croazia. Anch'io vorrei restare in Croazia. I miei amici se ne vanno per cercare un'occasione. I giovani non se ne vanno solo per il lavoro, c'è troppa corruzione, nepotismo. Ma è possibile un paragone con quanto è successo in passato negli anni 60 e 70? Questi nuovi emigrati, questi gastarbeiter, hanno intenzione di ritornare dalla Germania in Croazia? È probabile che queste persone ritorneranno se alcuni dei motivi che li hanno spinti a partire dal proprio paese verranno a mancare. E tra questi c'è sicuramente una situazione economica reputata insoddisfacente, ma anche probabilmente una situazione politica ritenuta, almeno da determinate categorie, un po' oppressiva, e uno Stato che non sembra provvedere nel modo più proprio ai bisogni dei cittadini. L'emigrazione è un problema per moltissimi paesi dell'Europa orientale. Nel 2018 la Romania vedeva più del 21%, un quinto dei suoi cittadini in età lavorativa, risiedere all'estero, seguita dalla Croazia con il 15%, dalla Lituania con il 14,5% e dalla Bulgaria con il 13%. È una perdita sia in termini economici che in termini sociali, e questo mi riferisco non semplicemente a quello che può essere il crollo demografico, che comunque è considerato un problema particolarmente acuto in Croazia, ma anche rispetto a livello civico. Queste persone avrebbero potuto impegnarsi per il proprio paese se fossero rimaste in Croazia, e essendo all'estero evidentemente non lo possono fare. L'emigrazione ha drasticamente diminuito la disoccupazione in Croazia, passata dal 12 o 16% del primo decennio del secolo agli attuali circa 6%, effetto della libera circolazione della forza lavoro in Europa. A Zagabria però pochi gioiscono, le imprese lamentano di non poter trovare ingegneri o anche semplici autisti di autobus e camion. Mancano anche muratori e altri profili dell'edilizia, tanto che il paese, paradossalmente, ha una nuova immigrazione, soprattutto di lavoratori bosniaci e kosovari.
Il mercato del quartiere Favoriten a Vienna è un buon posto per farsi un'idea dei rapporti tra le comunità di stranieri che vivono nella capitale austriaca, in particolare quella turca circa 100.000 persone e quella curda circa 40.000. A inizio novembre l'esercito turco ha invaso il nord della Siria per attaccare i curdi, popolo senza Stato, 45 milioni di persone che vivono tra Turchia, Siria, Iraq e Iran. I curdi pretendono i loro diritti fondamentali, democratici, ma questi 4 stati hanno sempre risposto con le armi. Quando i curdi si sono messi insieme, sono scesi in strada a manifestare e lottare, sono stati attaccati e massacrati. Ali non è un estremista, di origine curda, vive a Vienna da 30 anni e fa il mediatore culturale. Conosce bene la sua comunità e ha molti amici turchi. Breve sondaggio tra la gente del quartiere. Viviamo normalmente, da amici, insieme. Non abbiamo problemi fra curdi e turchi. Curdi e turchi non hanno problemi. I problemi li causano i terroristi. No, tutti vivono in pace. Non ho mai sentito tensioni o visto litigi da queste parti. Io sono turco, ma ho anche amici curdi. Siamo tutti persone, siamo un solo popolo. Questo lo dicono al microfono, commenta Ali. Ma quando ci si trova tra turchi e tra curdi, i toni si fanno diversi. Naturalmente, sia da parte curda che da parte turca ci sono associazioni, moschee, istituzioni che fanno i loro interessi politici e così molti vengono trascinati o per meglio dire strumentalizzati perché c'è bisogno di creare contrapposizioni noi contro altri. Perciò penso che ciò che viene detto pubblicamente non sia tutta la verità. Convincere le persone a schierarsi non è difficile, continua Ali. La maggioranza di noi è pronta a schierarsi quando ci dicono che siamo minacciati. La nostra bandiera, la nostra patria, la nostra terra, le nostre frontiere sono in pericolo e dunque tutta la nazione deve mobilitarsi, manifestare. Se questo è il messaggio, la gente si schiera e segue quel che dicono i politici alla guida dello Stato. Questo mi sembra chiaro. I guerriglieri curdi tentano una disperata difesa contro il potente esercito turco, nuovo capitolo nella tragica storia di questo popolo. Dal Medio Oriente la tensione non tarda ad arrivare anche tra le comunità che vivono nelle città europee. In modo attutito e contenuto per ora. La vita scorre tranquilla al mercato di Favoriten, ma la calma nel crogiolo viennese è solo apparente. Una guardia forestale in pensione, costantemente spiata e sorvegliata. Questo era Alexander Dubček, ex segretario del Partito Comunista Cecoslovacco nel 1988, a 20 anni dalla primavera di Praga. L'idea di un socialismo dal volto umano gli era costata l'allontanamento dalla vita pubblica e l'isolamento nella sua villetta di Bratislava. Eppure alla fine di quell'anno migliaia di persone lo applaudirono nell'aula magna dell'Università di Bologna mentre riceveva una laurea ad honorem in scienze politiche. Un piccolo miracolo diplomatico rievocato oggi dal documentario Il visto per Dubček del regista slovacco Juraj Lihosit, grazie ad anni di lavoro su documenti, materiali d'archivio e testimonianze. Qui in Slovacchia sappemmo a malapena della laurea, fu tutto censurato. Mi imbattei per caso in un filmato della cerimonia e mi chiesi subito: Dubček aveva il divieto assoluto di viaggiare, come è stato possibile che gli abbiano lasciato raggiungere Bologna? Certo, erano gli anni della perestroika e il blocco sovietico mostrava le prime crepe, ma quel timbro sul passaporto non sarebbe arrivato senza l'impegno di alcuni personaggi chiave di questa storia. Il primo è il professor Guido Gambetta, preside della Facoltà di Scienze Politiche dell'Università, chiamata come le altre ad assegnare il titolo onorifico per i 900 anni dell'Ateneo. Pensammo di proporre 2 persone che avevano lottato per i diritti, per la libertà, ma che subivano ancora le conseguenze di queste loro imprese. E scegliemmo Nelson Mandela e Alexander Dubček.
Il secondo è l'allora rettore Fabio Alberto Roversi Monaco. Ricevo una telefonata dell'ambasciatore cecoslovacco che mi chiede di incontrarmi. L'inizio fu tempestoso. Lei ha dato la laurea a un delinquente, lei non sa chi ha dato la laurea. Le mie risposte: siamo in due, non avremo nessuna difficoltà a cacciarla fuori dall'università. Se Dubček non ci sarà, metteremo in Piazza Maggiore una sedia listata a lutto con il suo nome. Questa minaccia fece cedere il regime, che pretese però un evento a parte, lontano dalle celebrazioni per i 900 anni. Il calcolo delle autorità cecoslovacche fu sbagliato, perché a novembre invece fu l'unico ospite e quindi tutta l'attenzione fu concentrata su di lui. Fu lo stesso professor Gambetta ad andare a prendere Dubček in macchina a Bratislava e a portarlo a Bologna. Alla cerimonia furono accreditate 70 televisioni e centinaia di giornalisti. La tavola rotonda con Umberto Eco fu trasmessa dalla RAI. Poi incontri con gli studenti, il passaggio ad Assisi, alla Scala di Milano, fino all'incontro con Giovanni Paolo II a Roma. Dubček iniziò ringraziandomi, dicendo che lo toglieva dalla pattumiera della storia nella quale i suoi compagni, tra virgolette, avrebbero voluto lasciarlo. Tornato in patria, Dubček non ne uscì più fino alla rivoluzione di velluto. Il resto è storia: la caduta del regime, la folla che lo invoca al castello di Praga, sede della presidenza cecoslovacca, e nel 1992 la morte dopo un incidente che ancora oggi qualcuno giudica sospetto. Il suo volto è raffigurato in una scultura di fronte al Parlamento slovacco. Ce n'è un'altra copia identica, si trova nei giardini della Facoltà di Scienze Politiche all'Università di Bologna. Fai così, Alice, mandala subito ad Alberto e gli dici che gliene ho mandato già uno io su Podgorica. Ok, però questa è più urgente. Questa è più urgente, sì. Basta un clic per conoscere in tempo reale la situazione politica ed economica di ben 23 paesi dell'Europa centrale sul sito dell'agenzia ANSA Nuova Europa. Da 7 anni una porta virtuale che si apre da Trieste per affacciarsi sui fatti di attualità delle vicine Slovenia e Austria fino ai confini con la Russia, passando per Germania e Grecia. Il nostro è un sito molto specialistico e non generalista, anche perché non potremmo seguire qualunque cosa ovviamente, quindi seguiamo prevalentemente politica ed economia. C'era l'opportunità di destinare maggiore attenzione ai paesi del centro. Rispondo un attimo, scusatemi, pronto? Tu che ci mandi? Hai già qualche cosa pronto? Ero al telefono proprio con Stefano Argentini da Belgrado, noi ci sentiamo praticamente ogni mattina, ci sentiamo, ci scriviamo, e lui ci dice un po' quali sono le notizie più importanti della giornata. C'è un pezzo forte, un qualcosa che vi è rimasto come particolarmente importante delle notizie che avete dato? Beh, sicuramente stiamo seguendo con grande attenzione, abbiamo seguito sin dall'inizio tutta la vicenda del Donbass, dell'Ucraina, e questo ci riempie di orgoglio perché siamo stati davvero molto attenti, e lì abbiamo forato un po', e diciamo dall'aspetto più squisitamente politico siamo un po' scivolati anche verso la cronaca, però il fatto che continuino a morire parecchi soldati e parecchi civili in Ucraina, questo decisamente è un fatto importante da un punto di vista giornalistico e sociale, direi. E poi seguiamo con attenzione anche la Germania e soprattutto tentiamo di dare voce a tutti quei piccoli paesi che magari figurano sempre in calce nelle classifiche. Mi riferisco alla Moldavia, ad esempio, oppure alla Macedonia del Nord, come si chiama, e quant'altro. Noi da questo punto di vista siamo assolutamente egualitari e tentiamo di dare voce appunto a tutti. Il sito si presenta in una doppia versione, italiana e inglese. L'idea è quella di tentare di creare una sorta di agorà nel quale le nazioni tra di loro possono in qualche modo dialogare servendosi della nostra piattaforma. Il portale, così ricco e complesso, si regge sulle spalle di soli 3 giornalisti della redazione ANSA di Trieste. Scatti una foto e mi mandi subito 10 righe sulle cose che vedi immediatamente, ok? Non solo Nuova Europa, qui si raccolgono immagini e notizie dalla regione Friuli Venezia Giulia.
Sulla base dell'urgenza noi le trasmettiamo una alla volta, quindi durante tutta la giornata alterniamo i due argomenti. Controlliamo periodicamente tutte le notizie che arrivano dagli esteri e anche dal nazionale per poi confrontarle con il nostro desk. Nel caos della rete un luogo dove trovare notizie certe e tempestive, scritte in modo conciso per rispondere all'esigenza di chi vuole sapere che cosa succede nei paesi della nuova Europa.